Bentornati amici, sono ancora io Luca, co-founder del blog. È davvero tanto tempo che non ci vediamo ormai, ho avuto anch'io qualche problemino con il Covid e quindi ho faticato a organizzare il setup per registrare i video. Ma adesso che sono tornato in carreggiata abbiamo tantissimo da fare, abbiamo delle recensioni che sono state dimenticate. Oggi ad esempio parliamo della Akko 3098 Black and Gold, una tastiera molto particolare perché non avevamo mai recensito questo tipo di prodotto sul nostro sito o comunque anche su YouTube. È una di quelle tastiere un pochino più particolari che non avevamo mai visto in precedenza. Abbiamo visto tantissime tastiere della HyperX, tanti prodotti che abbiamo qui, però non abbiamo mai visto questo tipo di tastiere molto più curate dal punto di vista estetico, con degli switch proprietari diversi dai classici commerciali che vediamo sempre in commercio, come ad esempio i Cherry oppure quelli di Razer oppure quelli di Logitech proprietari, eccetera eccetera. Comunque questi sono degli switch di Akko. In questo caso abbiamo un modello con degli switch che si chiamano Jelly White e esistono anche altre tipologie. Comunque adesso piano piano ci arriviamo. In sostanza abbiamo diversi prodotti da recensire, diverse guide che usciranno prossimamente, tanto lavoro che è rimasto purtroppo un pochino nel dimenticatoio per diverso tempo. Prima di iniziare ti invito subito a lasciare un like e iscriverti al canale, di modo tale da supportare i nostri sforzi. Quindi andiamo subito alla recensione di questa 3098 della Akko. Mettiamo un attimino da parte qui questa tastiera e parliamo rapidamente di ciò che Akko rappresenta nel mondo delle tastiere meccaniche. Akko è un brand giapponese che produce tastiere molto particolari, non sono le classiche tastiere meccaniche che troviamo su Amazon o che compriamo dai brand diciamo più rinomati, quelle commerciali. Si tratta di prodotti con degli switch proprietari molto particolari, assemblati da loro e che tendenzialmente puntano fortissimo sull'estetica ma anche sulla qualità costruttiva. L'unica cosa sulla quale questa tipologia di prodotto è molto diversa rispetto alle classiche tastiere è che tendenzialmente i tasti non hanno le lettere trasparenti, quindi nel caso di prodotti come questo che hanno una retroilluminazione, appunto quest'ultima sarà esclusivamente limitata al fornire una visione un pochino generale della tastiera con un'illuminazione che non passa attraverso il tasto, non ti fa vedere appunto la lettera illuminata, però comunque ti permette di avere un controllo sui tasti anche nei momenti in cui la tua postazione è appunto al buio. Questa breve introduzione per farvi capire che fondamentalmente Akko è un brand molto molto importante, è uno sicuramente dei nomi più interessanti di questa tipologia di mondo, del quale onestamente non sono altamente specializzato. Infatti è la prima volta che provo una tastiera di questa tipologia e l'importante è che comunque che sappiate che Akko rappresenta sicuramente uno dei punti di riferimento. I loro prodotti sono di qualità sicuramente infallibile e comunque sono dei prodotti che vanno out of stock anche abbastanza velocemente. Quindi ad esempio noi abbiamo provato questa 3098 Black and Gold, però allo stesso tempo comunque sul loro sito escono tantissimi modelli e vanno comprati perché dopo un tot di tempo comunque poi finiscono e non è detto che tornino in stock, anzi molto probabilmente non accade perché nella maggior parte dei casi si tratta di tastiere come delle limited edition. Non vorrei dire una stupidaggine, ma ci sono anche alcune tastiere customizzate, ad esempio per il mondo degli anime, quindi ci sono magari delle tastiere customizzate. Mi ricordo ad esempio una di SpongeBob, che comunque è un cartone animato, però comunque credo ci siano anche del mondo degli anime. Comunque si può trovare qualcosa di customizzato, di personalizzato riguardo a qualche tematica, qualche cosa esterna. Allora sul loro sito possiamo andare ad assemblare una tastiera se è quello che vogliamo, partendo da zero. Possiamo comprare l'armatura nella quale puoi inserire gli switch e poi i keycap da inserire sopra gli switch. Vi faccio un piccolo esempio. Allora abbiamo i kit per appunto l'installazione del tutto della nostra tastiera, che comunque sono abbastanza costosi. Anche soltanto l'armatura banalmente ci può costare dagli $85 in su fino ad arrivare anche a $149 senza i keycap, senza gli switch. Poi se volessimo andare ad acquistare ad esempio i keycap e gli switch, questi ultimi ovviamente fanno lievitare il prezzo. Questo nel caso in cui noi volessimo andare a creare una tastiera da zero, altrimenti le compriamo tutte già pronte e le possiamo trovare direttamente assemblate.
Cosa ci interessa sapere? Allora, innanzitutto queste tastiere, ovviamente sul sito si può scegliere il tipo di switch che vogliamo in base al modello. Questi, i Jelly White, come d'altronde anche altro, hanno la loro corsa, hanno un punto di attivazione. Ora è inutile che io nomini appunto quali siano le caratteristiche di questi switch qui, perché appunto ce ne sono tantissime, a decine sul sito, quindi bisogna ogni volta chiaramente controllare ciò che ci interessa e se questo rientra nelle caratteristiche che noi vogliamo per la nostra tastiera, scegliamo appunto lo switch di riferimento. Una volta aperta la nostra confezione, chiaramente troviamo subito la tastiera all'interno della plastica, che estraggo subito. Dopodiché ciò che salta all'occhio è che in realtà non abbiamo tantissime cose all'interno della scatola della nostra confezione, se non la USB per il collegamento wireless, poi dei tasti, dei keycap sostitutivi di colori diversi da quelli installati, perché la tastiera arriva con dei keycap di un colore. Io poi li ho sostituiti inserendone alcuni gialli per dargli un tocco un pochino più vivo, un pochino più interessante. Poi abbiamo questa piccola scatoletta dove all'interno troviamo il cavo, che mi ricordavo fosse slivato ed invece non è così. Tastiera che sicuramente è imballata in maniera impeccabile, è abbastanza al sicuro all'interno della confezione, e una volta tirata fuori dalla scatola la prima cosa che chiaramente salta all'occhio è come questa non sia una tastiera standard. Questa è una tastiera molto curata in ogni singolo dettaglio dal punto di vista estetico. Intanto già il feedback che restituiscono i tasti è differente da quello delle tastiere commerciali. È una tastiera molto particolare. Adesso arriveremo al punto, perché io l'ho testata, l'ho provata e onestamente ho trovato diverse difficoltà passando da una tastiera commerciale a questa. Vediamo subito quali sono successivamente. Quindi dal punto di vista estetico abbiamo detto che sicuramente è infallibile, come tutta questa tipologia, questa sfilza di prodotti, non solo di Acco ma in generale. Questo tipo di tastiere custom sono molto curate dal punto di vista estetico, a differenza di quelle commerciali. Poi per quanto riguarda invece il feedback, chiaramente questo dipenderà tanto dal tipo di switch che la nostra tastiera monta e chiaramente ogni switch ha un punto di attivazione diverso, una corsa diversa, una resistenza, ci sono quelli con il click, quelli senza e via dicendo. Quindi per quanto riguarda questo è una cosa molto situazionale. Per quanto riguarda il feedback invece dei keycap, come vi ho già detto, sono fatti con materiali in PBT davvero molto curati, sono molto piacevoli al tatto. E andiamo adesso invece a vedere come appunto questa tastiera può essere utilizzata. Abbiamo detto che c'è il cavo, quindi si può collegare tranquillamente con il cavo. Abbiamo qui nel retro un piccolo switch che appunto riporta scritto Mac, USB e Windows. Quindi se noi impostiamo su Windows o su Mac, chiaramente andremo ad utilizzare il Bluetooth per connettere la nostra tastiera. Nel momento in cui ad esempio non vogliamo utilizzare il Bluetooth, basterà connettere il cavo e appunto lasciare sempre l'impostazione o su Mac o su Windows in base al sistema operativo dove stiamo utilizzando la tastiera. Poi abbiamo USB al centro, che invece ci permette di andare ad utilizzare questa piccola chiavetta USB, che invece serve per il collegamento wireless, che è quella che ho adoperato io durante i miei test. Poi per il resto qui dietro abbiamo riportato il logo di Acco, il nome del modello, eccetera eccetera. Abbiamo poi i classici piedini per rialzare la tastiera, che non sono banali, perché ci permette di rialzarla non soltanto su un livello come avviene generalmente nelle tastiere standard, ma su due, quindi possiamo scegliere se rialzarla di più o di meno. Per il resto qui dietro non c'è nulla. Davanti abbiamo detto più o meno quale sia il feedback che i keycap restituiscono, sicuramente un feedback molto premium. Adesso forse ci conviene parlare della retroilluminazione che sicuramente fa il suo, nel senso che ci semplifica un pochino l'utilizzo di questo prodotto nel momento in cui ad esempio non c'è luce, ma
Allo stesso tempo, come avevo già detto, i keycap non sono dotati di tasti trasparenti, quindi non passa attraverso i tasti la luce, e questo ci complica leggermente la vita nel vedere le lettere, però allo stesso tempo la retroilluminazione è abbastanza forte, sufficientemente forte da riuscire anche ad aiutare alla visione delle lettere anche in condizioni di totale assenza di luce. Questa è una tastiera con layout abbastanza compatto, abbiamo il tastierino numerico sulla destra, però allo stesso tempo comunque sono state ritoccate tante cose per andare a limitare, diciamo, gli spazi. Come mi sono trovato io riguardo alle funzioni che questa tastiera mette a disposizione? Mi è sembrato abbastanza semplice da utilizzare, diciamo che una volta imparate quelle che ci sono scritte qui sul manuale, fondamentalmente riusciamo abbastanza velocemente a capire come funziona. Ad esempio, per attivare il Bluetooth, 3 dispositivi Bluetooth che possono essere utilizzati e connessi in maniera, diciamo, rapida. Per andare a selezionarli basta premere il tasto Function più il tasto E, R o T in base al primo, al secondo, al terzo. Dopodiché, se andiamo a premere il tasto Y, attiviamo invece la connessione wireless con la USB piccolina, mentre se premiamo il tasto U andiamo ad attivare la diciamo modalità cablata. Per quanto riguarda l'esperienza di utilizzo, se fosse stata la mia prima tastiera sicuramente mi sarei trovato davvero benissimo, nel senso che comunque il feedback che restituiscono i tasti è molto piacevole al tatto, è una tastiera compatta che comunque ti fa un pochino perdere l'utilità di alcuni tasti. Avere alcuni tasti sulla destra o comunque nella posizione standard sicuramente può essere utile per chi lavora al PC. Altra cosa sicuramente non da poco è che comunque la tastiera non ha un layout italiano, quindi noi abbiamo l'invio un pochino ridimensionato, abbiamo la posizione dei tasti delle lettere accentate che non sono indicate sui tasti stessi, e bisogna appunto farci l'abitudine un pochino, e questa è una cosa che chiaramente per chi come me è abituato a utilizzare tastiere standard può essere abbastanza fastidiosa, specialmente quando io vado a premere invio. Io vado abbastanza alla cieca perché l'invio sulle tastiere con layout italiano è molto grande, mentre qui è soltanto una strisciolina un pochino più piccola. Poi per quanto riguarda, diciamo, il distanziamento tra i tasti, chiaramente in tutte le tastiere bene o male è diverso. Figuriamoci in una tastiera custom in confronto a una tastiera commerciale come la mia, perché io utilizzo la Corsair K95 Platinum RGB e la differenza è sicuramente macroscopica nella distanza tra le dita, tra i vari tasti, quindi questo influenza molto il mio giudizio riguardo all'esperienza d'uso, perché essendo abituato a un prodotto diverso con distanze tra tasti diversi, con funzioni, tasti di dimensioni diverse e comunque indicazioni diverse, perché voi non vuole lettere accentate, comunque averle indicate può essere comodo, qui non ci sono e via dicendo. Quindi è una tastiera che se tu la utilizzi per la prima volta e ti ci abitui, chiaramente non hai alcun problema. Per me passare da una tastiera come quella a una come questa è praticamente impossibile, perché sono troppo diverse. Per quanto riguarda invece ad esempio la qualità costruttiva, nulla da dire, l'abbiamo già detto. Ad esempio i keycaps hanno un feedback super premium, davvero molto accomodante, molto carino. Per quanto riguarda l'armatura della tastiera, questa è in metallo ed è molto resistente, cioè davvero questa è la tastiera probabilmente più resistente che io abbia mai visto. Non riesco neanche a piegarla, neanche un minimo. In genere le tastiere, se fai molta forza, vi assicuro che ne sto facendo davvero tanta, un pochettino si piegano. Questo è veramente un mattone. Il mio giudizio riguardo a questa tastiera è sicuramente positivo. Io purtroppo non posso utilizzarla perché sono abituato a una cosa molto diversa. Per quanto riguarda la retroilluminazione, chiaramente unica pecca il fattore di non avere i keycap con le lettere trasparenti, che sicuramente aiuta tanto a andare a vedere meglio le informazioni sulla tastiera. Poi i giochi di luce sono tanti, sono tutti molto carini, però in sostanza, diciamo, quello che questa tastiera mette a disposizione è senza ombra di dubbio estremamente valido. Questa ha un prezzo che si aggira intorno ai $129 se non ricordo male. Comunque trovate diverse tastiere sul loro sito che vanno dai $100 ai 130, 150, poi dipende, anche forse di meno di $100 in alcuni casi, però non vorrei dire una stupidaggine.
E questi sono soldi assolutamente ben spesi, perché innanzitutto ti svoltano la postazione dal punto di vista estetico. Una tastiera del genere è proprio una cosa a parte. Avere una cosa del genere sulla tastiera, soprattutto senza il cavo, è una cosa che è veramente imparagonabile. Acco ti fornisce 1 anno di garanzia e 30 giorni per diritto di reso. Quindi per quanto riguarda questa tastiera abbiamo capito come sia assolutamente molto molto figa e sia un prodotto che io consiglio di acquistare a chi non ha problemi, diciamo, a passare da un layout a un altro, oppure non ha, diciamo, una particolare maestria con la propria tastiera alla quale appunto non è disposto a rinunciare, e quindi è un prodotto veramente infallibile dal punto di vista estetico, funzionale, soprattutto della qualità costruttiva dei materiali utilizzati, e poi diciamo in generale è davvero molto molto valida. Le uniche pecche le abbiamo viste in precedenza, le abbiamo elencate. Quelle sono anche talvolta, diciamo, delle pecche che posso considerare come siano un parere personale, e magari non in tutti i casi possono rappresentare uno scoglio. Quindi io ti ringrazio per aver visto la nostra recensione e ti invito a lasciare un like, iscriverti al canale di modo tale da ripagare i nostri sforzi. Ti invito inoltre a iscriverti qui al nostro canale Telegram, dove troverai offerte selezionate riguardo al mondo dell'hardware e del gaming, quindi filtrate in maniera ottimale, non ci sono porcherie all'interno ma soltanto prodotti veramente interessanti. Ti invito infine a iscriverti al nostro gruppo Facebook, la community, trovi tutti i link qui in descrizione in fondo, dove potrai appunto fare qualunque domanda, porre qualunque quesito, noi risponderemo il prima possibile. Comunque siamo lì per aiutarvi e aggiornarvi su tutto ciò che accade. Leggi infine la recensione scritta se ti va della tastiera, dove forse siamo stati un pochino più dettagliati. Ti invito a guardare il prossimo video, iscriverti e non lasciare il canale. Ci vediamo, e da Luca è tutto.